In un paesino dell'Abruzzo Nel 1941 Una ragazza promessa e sposa Due amori differenti Amore di interesse o amore vero Animi alla ricerca Passioni senza via d'uscita Tutto ciò è Eppure tutto questo era finito e non poteva più ricominciare E io caddi seduta Senza forza Con il respiro che mi mancava Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti